Vincenzo Bellini. Da Wikipedia, l'enciclopedia libera. Disambiguazione: se stai cercando il numismatico, vedi Vincenzo Bellini, numismatico. Vincenzo Bellini. Vincenzo Salvatore Carmelo Francesco Bellini, Catania, 3 novembre 1801 Putaux, 23 settembre 1835, è stato un compositore italiano, tra i più celebri operisti dell'Ottocento. Gran parte di ciò che è noto della vita di Bellini e della sua attività di musicista proviene da lettere scritte al suo amico Francesco Florino, incontrato come compagno di studi a Napoli. Considerato, con Gioacchino Rossini e Gaetano Donizetti, il compositore per antonomasia dell'era del bel canto italiano, in particolare dell'inizio del XIX secolo, Bellini fu autore di 10 opere liriche in tutto, delle quali le più famose e rappresentate sono la Sonnambula, Norma e i Puritani. Indice. 1. Biografia. 1.1. I primi anni, Catania. 1.2. Gli studi musicali a Napoli. 1.3. Esperienza nel Nord Italia. 1.4. Parigi, gli ultimi anni e la morte. 2. Stile. 3. Fortuna. 4. Omaggi. 5. Composizioni. 5.1. Opere liriche. 5.2. Composizioni vocali da camera. 5.2.1. Perdute. 5.3. Arie e cantate. 5.4. Musica sinfonica. 5.5. Musica per pianoforte. 5.6. Musica per organo. 5.7. Musica sacra. 6. Onorificenze. 7. Note. 8. Bibliografia. 9. Voci correlate. 10. Altri progetti. 11. Collegamenti esterni. Biografia modifica modifica wiki testo. I primi anni, Catania modifica modifica wiki testo. La casa natale di Bellini a Catania. Nato a Catania il 3 novembre 1801 da Rosario Bellini e da Agata Ferrito in un appartamento in affitto di Palazzo Gravina Cruillas in piazza San Francesco, Vincenzo fu figlio e nipote d'arte, il nonno Vincenzo Tobia Nicola Bellini, originario di Torricella Pelimra e all'epoca noto compositore di musiche sacre, già attivo a Petralia Sottana, fu scritturato da Ignazio Paterno Castello e pertanto si trasferì a Catania in via Santa Barbara. Il piccolo Vincenzo dimostrò precocemente un interesse nei confronti della musica 1 e intorno all'età di 14 anni si trasferì a studiare dal nonno il quale ne intuì l'alta predisposizione verso la composizione. Intorno al 1817 la sua produzione si fa particolarmente intensa, per convincere il senato civico ad ottenere una borsa di studio per il perfezionamento da effettuarsi al Real Collegio di Musica di San Sebastiano, con una supplica datata al 1818. Nel 1819 ottenne la borsa di 36 unze annue grazie all'interesse dell'intendente del Vallo, il duca di San Martino. Partì da Messina, ospite dello zio padrino Francesco Ferrito, il 14 giugno e giunse al porto di Napoli dopo 5 giorni di tempesta, scampando fortunosamente ad un naufragio. Gli studi musicali a Napoli modifica modifica wiki testo. Il Real Collegio di Musica di San Sebastiano, a Napoli, dove studiò nella seconda parte della sua carriera accademica, era ubicato in via San Sebastiano, nei locali che oggi ospitano il Liceo Classico Vittorio Emanuele II. Dal 1890, in epoca post-unitaria, l'istituzione prese il nome di Regio Conservatorio di Musica, situato in via San Pietro a Maiella. Attualmente ha assunto la denominazione di Conservatorio di Musica San Pietro a Maiella di Napoli, che appare nella foto. A Napoli fu allievo di Giacomo Tritto, ma conosciuto Nicola Antonio Zingarelli preferì seguire quest'altro, il quale lo indirizzò verso lo studio dei classici e il gusto per la melodia piana ed espressiva, senza artifici e abbellimenti, secondo i dettami della Scuola Musicale Napoletana II. Tra i banchi del conservatorio ebbe come condiscepoli Saverio Mercadante ed il musicista patriota Piero Maroncelli, ma soprattutto conobbe il calabrese Francesco Florino, la cui fedele amicizia lo accompagnerà per tutta la vita e dopo la morte,
Allorché Florino diventerà bibliotecario del Conservatorio di Napoli e sarà tra i primi biografi dell'amico prematuramente scomparso. In questo periodo, Bellini compose musica sacra, alcune sinfonie d'opera e alcune arie per voce e orchestra, tra cui la celebre Dolente Immagine il cui testo è attribuito alla sua fiamma di allora, Maddalena Fumaroli, opera oggi nota solo nelle successive rielaborazioni per voce e pianoforte. Nel 1825 presentò al teatrino del Conservatorio la sua prima opera, ad Alsano Salvini, come lavoro finale del corso di composizione. L'anno dopo colse il primo grande successo con Bianca e Fernando, andata in scena al Teatro San Carlo di Napoli col titolo ritoccato in Bianca e Gernando per non mancare di rispetto al principe Ferdinando di Borbone. L'anno seguente il celebre Domenico Barbaia commissionò a Bellini un'opera da rappresentare al Teatro alla Scala di Milano. Partendo da Napoli, il giovane compositore lasciò alle spalle l'infelice passione per Maddalena Fumaroli, la ragazza che non aveva potuto sposare per l'opposizione del padre di lei, contrario al matrimonio con un suonatore di cembalo. Monumento a Bellini in piazza Stesicoro, a Catania, città natale del compositore. Esperienza nel nord Italia modifica Nicchi testo. Sia il pirata, 1827, sia la straniera, 1829, ottennero alla Scala un clamoroso successo. La stampa milanese riconosceva in Bellini l'unico operista italiano in grado di contrapporre a Gioachino Rossini uno stile personale da cui prende la bellezza proprio quest'ultimo, basato su una maggiore aderenza della musica al dramma e sul primato del canto espressivo rispetto al canto fiorito. Meno fortuna ebbe nel 1829 sera, rappresentata a Parma per inaugurare il nuovo Teatro Ducale di Parma, oggi Teatro Regio di Parma, e la cui rappresentazione riscosse scarso successo. Lo stile di Bellini mal si adattava ai gusti del pubblico di provincia, più tradizionalista. Delle cinque opere successive, le più riuscite sono non a caso quelle scritte per il pubblico di Milano, La Sonnambula, e Norma, entrambe andate in scena nel 1831, e Parigi, I Puritani, 1835. In questo periodo compose anche due opere per il teatro La Fenice di Venezia, I Capuleti e i Montecchi, 1830, per i quali adattò parte della musica scritta per Sera, e La Sfortunata Beatrice di Tenda, 1833. Ritratto di Vincenzo Bellini, eseguito da Giuseppe Patania nel 1830. Parigi, Gli ultimi anni e la morte modifica Nicchi testo. La svolta decisiva nella carriera e nell'arte del musicista catanese coincise con la sua partenza dall'Italia alla Volta di Parigi. Qui Bellini entrò in contatto con alcuni dei più grandi compositori d'Europa, tra cui Frédéric Chopin, e il suo linguaggio musicale si arricchì di colori e soluzioni nuove, pur conservando intatta l'ispirazione melodica di sempre. Oltre ai Puritani, scritti in italiano per il Théâtre Italien, a Parigi Bellini compose numerose romanze da camera di grande interesse, alcune delle quali in francese, dimostrandosi pronto a comporre un'opera in francese per il Teatro dell'Opiera di Parigi. La sua carriera e la sua vita furono però stroncate a meno di 34 anni da un'infezione intestinale amebica probabilmente contratta all'inizio del 1830. La tomba di Bellini nel Duomo di Catania. La lapide che ricorda il soggiorno di Bellini a Moltrasio, sul lago di Como. Bellini fu sepolto nel cimitero Pier Lachaise, con un monumento funebre realizzato da Carlo Marocchetti III, dove rimase per oltre 40 anni, vicino a Chopin e a Cherubini. Il 23 ottobre 1876 la salma, traslata da Pier Lachaise, fu inumata nel Duomo di Catania con una cerimonia descritta dall'amico compositore Francesco Florino IV. Nelle varie tappe che segnarono il ritorno in patria, il feretro del compositore fu accolto ovunque con calore e commozione. Giunto infine nella sua città natale, vennero celebrate le solenni esequie, a cui parteciparono migliaia di catanesi, alcuni parenti del compositore, tra cui due fratelli ancora in vita, e una folta rappresentanza di autorità civili, militari e religiose.
In onore del ritorno in patria delle sue spoglie, la sua città natale riprodusse l'Arco di Trionfo di Parigi in ricordo del soggiorno francese del musicista. La tomba fu realizzata dallo scultore Giovanni Battista Tassara, mentre il monumento cittadino fu opera di Giulio Monteverde. La statua di Bellini all'interno del Teatro Massimo a Catania. Heinrich Heine lo descrive così: 5. Egli aveva una figura alta e slanciata e muoveva graziosamente e in modo, starei per dire, civettuolo. Viso regolare, piuttosto lungo, d'un rosa pallido, capelli biondi, quasi dorati, pettinati a riccioli radi, fronte alta, molto alta e nobile, naso diritto, occhi azzurri, pallidi, bocca ben proporzionata, mento rotondo. I suoi lineamenti avevano un che di vago, di privo di carattere, di latteo, e in codesto viso di latte affiorava a tratti, agrodolce, un'espressione di dolore. Secondo Heine, Bellini parlava francese molto male, anzi, orribilmente, da cane dannato, rischiando di provocare la fine del mondo 6. Stile modifica Wiki testo. La musica di Bellini è un singolare connubio tra classicità e romanticismo. Classicista era la formazione ricevuta a Napoli, basata sui modelli della scuola operistica napoletana, di Haydn e di Mozart, e anche una personale tendenza a valori poetici come armonia e compostezza. Romantico era invece il pathos delle sue opere, l'importanza che le passioni e i sentimenti assumono nelle vicende rappresentate. Il punto di raccordo fra le due tendenze è la melodia, che senza venir meno a una classica sobrietà crea atmosfere sognanti, sensuali e malinconiche, vicine al romanticismo del tempo. Tale talento nel cesellare melodie della più limpida bellezza conserva ancora oggi un'aura di magia, mentre la sua personalità artistica si lascia difficilmente inquadrare entro le categorie storiografiche. Legato ad una concezione musicale antica, basata sul primato del canto, sia esso vocale o strumentale, il siciliano Bellini portò prima a Milano e poi a Parigi un eco di quella cultura mediterranea che l'Europa romantica aveva idealizzato nel mito della classicità. Il giovane Wagner ne fu tanto abbagliato da ambientare proprio in Sicilia la sua seconda opera, Il divieto d'amare, additando la chiarezza del canto belliniano a modello per gli operisti tedeschi e tentando di seguirlo a sua volta 7. Apoteosi di Bellini, dipinto di Michele Rapisardi, 1876, collezione di Francesco Paolo Frontini. All'interno di una sorta di Bellini Renaissance, la musica del compositore catanese ha attirato nel XX secolo l'attenzione di diversi compositori d'avanguardia come Bruno Maderna e, soprattutto, Luigi Nono, che l'hanno riletta al di fuori delle categorie operistiche, concentrando l'attenzione su una particolare concezione del suono, della voce e dei silenzi le cui radici, secondo musicologia contemporanea, affonderebbero nella musica della Grecia antica e dell'area del Mar Mediterraneo, piuttosto che nella moderna tradizione musicale europea 8. Fortuna modifica Wiki testo. Già nel 1827, Bellini ottenne riscontri positivi con il Pirata. Successivamente, sia i Capuleti e di Montecchi, rappresentata alla Fenice nel 1830, che la Sonnambula, a Milano nel 1831, raggiunsero nuove vette trionfali. Norma, data alla Scala nel 1831, non andò altrettanto bene fino alle successive rappresentazioni. La carriera di Bellini si concluse con il trionfo dei Puritani a Parigi. In una lettera di Giuseppe Verdi, datata 1869 e indirizzata a Florimo, il grande compositore esprime la sua ammirazione nei confronti del compositore catanese. Sono poi completamente d'accordo con voi, caro Florimo, nelle lodi che tributate a Bellini. Se egli non aveva alcune delle brillanti qualità di qualche suo contemporaneo, aveva ben maggiore originalità, e quella tal corda che lo rende tanto caro a tutti, e che nel tempio dell'arte lo colloca in una nicchia ove sta solo. Lode a lui e lode grandissima. A proposito di Bellini, il critico londinese Timash gli ha detto: oltre ad essere molto influente, fu ammirato sia da altri compositori che dal pubblico. Giuseppe Verdi era entusiasta delle sue lunghe melodie, Richard Wagner, che raramente espresse giudizi positivi su altri musicisti,
Era affascinato dalla capacità quasi sorprendente di Bellini nell'abbinare la musica al testo e alla psicologia. Liszt e Chopin si dichiararono ammiratori. Tra i giganti del XIX secolo, solo Berlioz si mostrò indifferente. Oggi, quei musicologi che consideravano Bellini un semplice melodista, rappresentano la minoranza. 9. Omaggi modifica Nicky testo. Banconota da 5.000 lire italiane raffigurante Vincenzo Bellini. Sul retro il personaggio di Norma. Vincenzo Bellini è raffigurato sulle banconote da 5.000 lire italiane. Sul retro il personaggio di Norma. Nel 1967 gli è stata dedicata una specie fulgina, il Suilus Bellini, in Zengano a Tallinn. La pasta alla Norma prende forse il nome dalla sua celebre opera. A Catania l'Istituto Superiore di Studi Musicali di Alta Formazione prende il suo nome. A Catania il Teatro Massimo Vincenzo Bellini fu inaugurato nel 1890 in suo onore. A Palermo il Conservatorio di Musica di Stato gli viene dedicato. A Napoli gli è stato dedicato un teatro, una piazza con scultura ed una sala del conservatorio presso il quale studiò. L'aeroporto di Catania è intitolato a Vincenzo Bellini. La principale villa comunale di Catania, il Giardino Bellini, è stato intitolato in sua memoria. La vita di Vincenzo Bellini è stata oggetto di due film biografici intitolati Casta Diva, entrambi diretti da Carmine Gallone rispettivamente nel 1935 e nel 1954. Gli è stato dedicato l'asteroide 18509, Bellini. Composizioni modifica Nicky testo. Tutte le composizioni di Bellini saranno pubblicate nella edizione critica delle opere di Vincenzo Bellini, Milano, Ricordi, 2003 SGG. Opere liriche modifica Nicky testo. Iscrizione sulla lapide della tomba di Bellini con l'incipit dell'aria della sonnambula, A. Non crede a mirarti si presto estinto, o fiore. Ad Alzano Salvini, febbraio 1825, Teatrino del Conservatorio di San Sebastiano, Napoli, in tre atti. Seconda versione, modificata a più riprese ma allestita solo il 23 settembre 1992 al Teatro Bellini di Catania, in due atti. Bianca e Gernando, 30 maggio 1826, Teatro San Carlo, Napoli. Seconda versione, Bianca e Fernando, 7 aprile 1828. Teatro Carlo Felice, Genova. Il Pirata, 27 ottobre 1827, Teatro alla Scala, Milano. La Straniera, 14 febbraio 1829, Teatro alla Scala, Milano. Zera, 16 maggio 1829, Teatro Ducale di Parma, Parma. I Capuleti e i Montecchi, 11 marzo 1830, Teatro La Fenice, Venezia. La Sonnambula, 6 marzo 1831, Teatro Carcano, Milano. Norma, 26 dicembre 1831, Teatro alla Scala, Milano. Beatrice di Tenda, 16 marzo 1833, Teatro La Fenice, Venezia. I Puritani, 24 gennaio 1835, Théâtre Italien, Parigi. Composizioni vocali da camera modifica Nicky testo. Dolente immagine, versi di Giulio Genoino. Quando verrà quel di, 1828. Venticel che l'Aliboro. Sei ariette da camera dedicate a Marianna Pollini, 1829. Malinconia, ninfa gentile, versi di Ippolito Pindemonte. Vanne, o rosa fortunata. Bella Nais, che d'amore. Almin se non posio, versi di Pietro Metastasio. Per pietà, belli dol mio, versi di Pietro Metastasio. Ma rendi pur contento, versi di Pietro Metastasio. Guarda che bianca luna, 1832, versi di Jacopo Vittorelli. Vagaluna che in argenti, 1833. L'abbandono, 1833-34. La ricordanza,
1834, versi di Carlo Pecoli. Odia la pastorella, 1834, versi di Pietro Metastasio. O crudel che il mio pianto non vedi, 1835. Rede d'enfance, versi di Emilien Pacini. Les joyeux matelots. Dins, prayer enfant, di attribuzione incerta, versi di Beiarale. Dalla guancia scolorita, canone per soprano e tenore, 1835. Tour vers Ardes l'armée. 1835, versi di Napoleon Crevel de Charlemagne. Chi per quest'ombre dell'umana vita, 1835, canone libero a quattro voci, versi di Giovanni Guidiccioni. Le souvenirs prescientes celeste, 1835. Perdute modifica l'ichi testo. Mancarmi sento il cor. Numi, se giusti siete, versi di Pietro Metastasio. Amore, versi di Carlo Pecoli. Malinconia, versi di Carlo Pecoli. La speranza, versi di Carlo Pecoli. Alla luna, versi di Carlo Pecoli. Arie e cantate modifica l'ichi testo. Frontespizio dell'edizione Venturini, 1901, della cantata Imene, intitolata dall'Incipit Umbre Pacifiche. Aiuto. Vincenzo Bellini, infofile. Menù. Mezzanotte. La farfalletta versione per clarinetto e pianoforte. Ti intendo, sì, mio cor, versi di Pietro Metastasio, per quattro soprani, senza accompagnamento. No, traditor non curo, aria per soprano e pianoforte, probabilmente in origine per soprano e orchestra. Sì, per te gran nome eterno, cavatina per soprano e orchestra. Gioite, amiche contrade, aria di Cerere, per soprano e orchestra. E nello stringerti a questo cor, aria per voce e orchestra. Torna, vezzosa figlia, cantata. Imene, cantata epital amica per soprano, due tenori e orchestra, 1824. Quando incise su quel marmo, scena ed aria per contralto e orchestra, versi di Giulio Genoino. 1824. Già che tu devi lasciarmi, scena ed aria per voce e pianoforte 10. Musica sinfonica modifica l'ichi testo. Capriccio, ossia sinfonia per studio in do minore. Sinfonia in si bemolle maggiore. Sinfonia in do minore. Sinfonia in re minore. Sinfonia in re maggiore. Sinfonia in mi bemolle maggiore. Concerto per oboe e orchestra. Musica per pianoforte modifica l'ichi testo. Allegretto in sol minore. Capriccio in sol maggiore per pianoforte a quattro mani. Polacca per pianoforte a quattro mani. Sonata in fa maggiore per pianoforte a quattro mani. Pensiero musicale, edito da Francesco Paolo Frontini. Tema in fa minore, 1834 circa. Capriccio ad uso della signorina Luisella d'Andreana. Musica per organo modifica l'ichi testo. Sonata in sol maggiore. Musica sacra modifica l'ichi testo. Bellini ritratto da Natale Schiavoni. Tutte le composizioni sacre di Bellini risalgono al periodo degli studi, ovvero sono state scritte prima del 1825. Compieta, perduta. Cornundum crea in fa maggiore, per voci soliste e organo. Credo in do maggiore, per quattro voci e orchestra. Cum santis. De torrente. Dixat dominus per solisti, quattro voci e orchestra. Domini iddes. Gallus cantavit. Gratias aginus in do maggiore, per soprano e orchestra. Iuravit. Kyrie. Laudamus te. Litanie pastorali in onore della Beata Vergine per due soprani e organo. Magnificat per quattro voci e orchestra. Messa in re maggiore per due soprani, tenore, basso e orchestra, 1818. Messa in sol maggiore per due soprani, tenore, basso e orchestra. Messa in la minore per soprano,
contralto, tenore, basso, quattro voci e orchestra. Pagge lingua per due voci e organo. Qui sens. Qui tollis. Quoniam per tenore, quattro voci e orchestra. Quoniam per soprano e orchestra. Salve regina in la maggiore, per quattro voci e orchestra. Salve regina in fa minore, per basso e organo. Tantum ergo in re maggiore per contralto e orchestra, 1823. Tantum ergo in mi maggiore, per voci soliste, coro e orchestra, 1823. Tantum ergo in fa maggiore, per due voci e orchestra, 1823. Tantum ergo in sol maggiore, per soprano e orchestra, 1823. Tantum ergo con genitori in sid maggiore, per soprano e orchestra. Tantum ergo con genitori in mid maggiore, per soprano e orchestra. Tantum ergo con genitori in fa maggiore, per due soprani, quattro voci e orchestra. Tantum ergo in fa maggiore, per soprano e orchestra. Tantum ergo con genitori in sol maggiore, per coro e orchestra. Tedum in do maggiore, per quattro voci e orchestra. Tedum in mid maggiore, per quattro voci e orchestra. Versetti da cantarsi il venerdì santo per due tenori e orchestra. Virgam virtutis. Onorificenze modifica modifica wiki testo. Cavaliere della Legion d'Onore. Riconoscimento per l'opera ai Puritani Parigi, 1835-11. Note modifica modifica wiki testo. La biografia della sua infanzia ci è pervenuta da un testo dai toni agiografici scritto con ogni probabilità da parte di un suo parente, pertanto poco affidabile, resta tuttavia significativa la sua precoce produzione, come nel caso del Gallus Cantavit composta a 6 anni, le tantum ergo per la chiesa di San Biagio all'età di 9 e il celebre La Farfalletta composta a 12, CFR Gioacchino Lanza Tomasi, Vincenzo Bellini, paragrafo 3 l'infanzia, Sellario Editore, Palermo 2001, pagine 18-21. Per le note biografiche vedi Gioacchino Lanza Tomasi, Vincenzo Bellini, Palermo, Sellario Editore, 2001, pagine 9-21, ISBN 88-389-1740X. E anche in Salvatore Enrico Falla, Vincenzo Bellini, Critica, Storia, Tradizione, Catania, Maimone, 1991, ISBN 88-7751-056-0. Se ne parla in una lettera di Luigi Labla che rivolta al direttore del Napoletano Omnibus, Vincenzo Torelli, e pubblicata dall'Eco di Milano, numero 155 del 28 dicembre 1835, dove si scriverà, mio caro Torelli, riguardo al povero Bellini, ti dirò che ci occupiamo di una sottoscrizione per le spese di un funerale, e per erigergli un monumento, e che sino a questo giorno si sono incassati franchi 14,000. Il monumento sarà fatto dal migliore scultore esistente in Francia, signor Marocchetti italiano. È impossibile dirti quello che farò sini per questa sottoscrizione, ti basti sapere che 2/3 della suddetta somma, si debbono a lui, perché non fa che girare, e quasi prende la gente per la gola e li obbliga a firmare, e ciò gli riesce facilmente perché in questo paese egli è onnipotente. Se tu lo avessi visto, al momento che gli demmo la nuova della morte di Bellini, piangere a calde lagrime, avresti detto con me, ecco un uomo senza cuore. Perché così viene chiamato da suoi nemici? Eccetera. Florimo, Francesco, traslazione delle ceneri di Vincenzo Bellini, Memorie ed impressioni, Napoli, Stab. Tipg. Del professore Vincenzo Morano, 1877, ISBN non esistente. Heinrich Heine, Noti fiorentine, In il rabbi di Bacharach e altri racconti, traduzione di Enrico Rocca, Milano, Arnoldo Mondadori Editore, 1934, P207. SBN IT barra inversa IQ barra inversa PAL barra inversa 0093249. Heinrich Heine, Ibiden, P208. Ricordando Vincenzo Bellini, Ibrei.
URL consultato il 4 giugno 2017. Corale Arnatese, pagine Corale Arnatese, sul sito della Corale Arnatese. URL consultato il 4 giugno 2017. Tim Ashley, Arts.Iger Education l'opera deve farti piangere e morire, The Guardian, Londra, 1 novembre 2001. Inedita, segnalata in Francesco Cesari, nuove acquisizioni al catalogo vocale da camera di Vincenzo Bellini, in Francesco San Vitale, a cura di, La Romanza Italiana da Salotto, Torino, editi, 2002, pagine 209-277, 221-2, 260-2, ISBN 88-7063-615-1. Curiosità e aneddoti su Vincenzo Bellini, su vocediperle.it. Bibliografia modifica wiki testo. A.vv, Catania giorno e notte, Catania, prova d'autore, 2013, ISBN 978-88-6282-114-8. Raffaele Monterosso, Bellini, Vincenzo, in Dizionario biografico degli italiani, settimo volume, Roma, Istituto dell'Enciclopedia Italiana, 1970. URL consultato il 2 maggio 2013. A.vv, Vincenzo Bellini, verso l'edizione critica, atti del convegno internazionale, Siena, 1 a 3 giugno 2000, a cura di Fabrizio Della Seta e Simonetta Ricciardi, Chigiana, Vol 45, Firenze, Olszki, 2004, ISBN 88-222-5299-3. A.vv, Vincenzo Bellini nel secondo centenario della nascita, atti del convegno internazionale, Catania, 8-11 novembre 2001, a cura di Graziella Seminara e Anna Tedesco, Firenze, Olszki, 2004, ISBN 88-222-5396. John Rosselli, Bellini, Milano, Ricordi, 1995, ISBN 88-7592-448-1. N. John Rosselli, The Life of Bellini, Cambridge University Press, 1996. Salvatore Enrico Falla, Vincenzo Bellini, Critica Storia Tradizione, Catania, Maimonides, 1991, ISBN 88-7751-056-0. Maria Rosaria Adamo e Friedrich Lippmann, Vincenzo Bellini, Torino, Edizione Rai Radio Televisione Italiana, ERI, 1981, ISBN 88-397-0283-0. De, Friedrich Lippmann, Bellini Supern, De Italia UND Quellen, in, Vincenzo Bellini UND Die Italienis Kilpensainerzeit, in Analecta Musicologica, 1969, 6, pagine 365-397. ISSN 0585-6086, Vocipera CNP. Francesco Pastura, Bellini secondo la storia, Biblioteca di Cultura Musicale, Vol 7, Parma, Guanda, 1959, SBN IT/IQ/PAL/004-8556. Francesco Florino, Vincenzo Bellini, Biografia e aneddoti, 1883. Salvatore Porto, Bellini, Il sublime inganno, Boemi Editore, 2001. Piero Isgro, Il musicista e l'imperatore, Edizioni Saecula, 2013. Maria Luisa Cambi, a cura di, Bellini, Epistolario, Milano, Mondadori, 1943. ISBN IT/IQ/SBL/073078. Graziella Seminara, a cura di, Vincenzo Bellini, Carteggi, Leo S. Olszki Editore, 2016. Carmelo Neri, ritratto biografico di Vincenzo Bellini, Algra Editore, 2016. Carmelo Neri, Vincenzo Bellini, nuovo epistolario 1819-1835. Editoriale Agora, 2005. Carmelo Neri, Bellini e Giuditta Turina,
Storia documentata di un amore infelice, prova d'autore, 1998. Marcello Arduino, Il peccato di Norma, romanzo storico sulla vita di Vincenzo Bellini, O Grandi, 1936. Edoardo Rescillo, Dizionario Belliniano, L'Epos, 2009. Ugo Carcassi, Vincenzo Bellini, cultore di medicina e musicista, Carlo Delfino Editore, 2004, Malati illustri. Voci correlate modifica wiki testo. Scuola musicale napoletana. Real Circolo Bellini. Giardino Bellini a Catania. Teatro Massimo Vincenzo Bellini a Catania. Teatro Bellini ad Adrano. Teatro Bellini a Napoli. Teatro Bellini a Palermo. Altri progetti modifica wiki testo. Wikisource contiene una pagina dedicata a Vincenzo Bellini. Wikiquote contiene citazioni di o su Vincenzo Bellini. Wikimedia Commons contiene immagini o altri file su Vincenzo Bellini. Collegamenti esterni modifica wiki testo. En, Vincenzo Bellini, su Enciclopedia Britannica, Enciclopedia Britannica, Inc. Vincenzo Bellini, Istituto dell'Enciclopedia Italiana, Dizionario Biografico degli Italiani. En, Vincenzo Bellini, su Find a Grave. En, Vincenzo Bellini, su Open Library, Internet Archive. Vincenzo Bellini, su Discografia Nazionale della Canzone Italiana, Istituto Centrale per i Beni Sonori ed Audiovisivi. En, Spartiti di Vincenzo Bellini, su International Music Score Library Project, Project Petrucci LLC. En, Vincenzo Bellini, su All Music, All Media Network. En, Vincenzo Bellini, su Discogs, Zinc Media. En, Vincenzo Bellini, su Music Brains, Meta Brains Foundation. En, Vincenzo Bellini, su Internet Movie Database, imdb.comandante. En, Vincenzo Bellini, su Internet Broadway Database, The Broadway League. Liber Musica, opere senza copyright di Vincenzo Bellini, su www.liberliber.it. Vincenzo Bellini, Il nonno, La famiglia, brevi frammenti della sua breve vita, PDF, su cataniaperte.comandante. Bibliografia su Vincenzo Bellini, PDF collegamento interrotto, su bcr.puglia.it. Francesco Paolo Frontini e Mario Rapisardi per Quinto Bellini, con autografo. Calcedonio Reina, via Bellini, Battiato 1902. Anna Tedesco, Vincenzo Bellini, in UI Project, su www.uiproject.org. Bellini, Vincenzo, sapere.it, su www.sapere.it. Bellini, Vincenzo, Microsoft simbolo di marchio registrato in carta simbolo di marchio registrato enciclopedia online 2008. Classica online, biografie, Bellini, Vincenzo, su www.6.upicom.it. Caradar Classical Music, Bellini, Vincenzo, su www.caradar.it. Mostra. Vuper di perenne romanticismo. Mostra. Vuper di perenne la musica classica nel XIX secolo. Controllo di autorità. Viaf, N395609983 per ISMI, N00000001212291204 per SBN IT barra inversa IQ barra inversa CFID barra inversa 023557 per LCCN, NAM80122768 per GND, D118655191 per BNF, Frosinone CB138913180, data, per MLA, N35017118 per BWADV105283 per CERCMP 00397452 per NDL, M, GIA, 00620345 per Rudicata Identities, MAM80-122768. Portale biografie. Portale musica classica. Categorie. Compositori italiani del XIX secolo. Nati nel 1801.
morti nel 1835. Nati il 3 novembre. Morti il 23 settembre. Nati a Catania. Morti a Putaux. Vincenzo Bellini. Cavalieri della Legion d'Onore. Compositori d'opera. Compositori romantici. Compositori ricordi. Gruppi e musicisti della Sicilia altre. Menu di navigazione. Accesso non effettuato. Discussioni. Contributi. Registrati. Entra. Voce. Discussione. Leggi. Modifica. Modifica wiki testo. Cronologia. Pagina principale. Ultime modifiche. Una voce a caso. Nelle vicinanze. Vetrina. Aiuto. Sportello informazioni. Comunità. Portale comunità. Bar. Il wikipediano. Fai una donazione. Contatti. Strumenti. Puntano qui. Modifiche correlate. Carica su Commons. Pagine speciali. Link permanente. Informazioni pagina. Elemento Wikidata. Cita questa voce. In altri progetti. Wikimedia Commons. Wikiquote. Wikisource. Stampa barra esporta. Crea un libro. Scarica come PDF. Versione stampabile. In altre lingue. Catala. Deutsch. English. Francais. Ligure. Piemonteis. Siciliano. Slovenina. Altre 48. Modifica collegamenti. Questa pagina è stata modificata per l'ultima volta il 25 agosto 2019 alle 14:05. Il testo è disponibile secondo la licenza Creative Commons attribuzione condividi allo stesso modo, possono applicarsi condizioni ulteriori. Vedi le condizioni d'uso per i dettagli. Informativa sulla privacy. Informazioni su Wikipedia. Avvertenze. Sviluppatori. Dichiarazione sui cookie.